Buon Natale Italia, buon Natale Donaventura. Vi espettiamo qui nella mia bella Nuova Zelanda. Dalla Nuova Zelanda ci sono arrivati gli auguri dei nostri amici Bridget e Toffer che abbiamo incontrato nel corso della nostra recente spedizione dedicata ai 30 anni di Donaventura. Loro come noi sono dei grandi viaggiatori e per questo ci siamo subito trovati in sintonia. Grazie a tutti. Grazie a tutti.